Qualcuno ha detto, io sono la porta, io sono la via. In questo magico momento, io vedo sia la via che la porta. Ed è luce, luce pura. E in questo luogo magico, da questo paradiso terrestre, il cuore scoppia di gioia e si riempie di luce. E ricordo quelle parole e il rabbino che le diceva, io sono la porta. Ed io ti aspetto. E attraverso quella porta, arriveremo nel regno nuovo. Un regno di pace, di luce, di gioia e di amore puro, infinito. Un regno dove non esiste la paura, dove non esiste la cattiveria, dove tutto è puro come quest'acqua cristallina. E se torneremo come bambini, potremo passare attraverso quella porta, senza portare con noi niente, nessun peso. Perché non possediamo niente, niente nostro. Nulla ci appartiene. Nudi veniamo al mondo e nudi torneremo dall'altra parte. rinasceremo senza portare con noi tutto quello che qui acceca, inganna. Cerchiamo di guardare ciò che illumina, non ciò che luccica. E cerchiamo di passare per quella porta stretta. Buon passaggio a tutti. Buon passaggio a tutti.